Ciao a tutti cari amici, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Oggi andiamo a vedere i single per il mese di febbraio. Vi ricordo che queste letture si possono integrare con le letture sull'amore e gli affetti che sono in uscita. E abbiamo tre scelte. La prima scelta è una pierite e abbiamo come segni zodiacali Capricorno, Leone, Vergine o Cancro. Dopodiché abbiamo la Agata rossa e qui abbiamo Ariete, Sagittario, Pesci e Scorpione. E la terza scelta è il quarzo citrino, Acquario, Bilancia, Toro o Gemelli. Se non risuonasse il vostro segno zodiacale, potete comunque ascoltare o l'ascendente o il segno lunare o se proprio avete voglia anche Venere. Eventualmente nel link, nella descrizione qui sotto trovate il link alla guida che vi spiega come unire questi oroscopi, trovate la mia mail nel caso vogliate contattarmi e ci sono anche i link delle previsioni del 2024 e dei corsi del 2024. Bene, ci vediamo nella vostra lettura. Benvenuti agli amici della Pierite, andiamo a vedere i movimenti energetici per il mese di febbraio. Bene. 5 di coppe, ragazzi. 10 di bastoni. Fante di bastoni. E la torre. Devo dire, ragazzi, che potrebbe essere un mese piuttosto impegnativo. Allora, qui partiamo con un 5 di coppe, che effettivamente è una carta di qualcuno che nutre come dei sensi di colpa, potrebbe essere verso qualcun altro o verso se stessi, magari per aver perso un'occasione, per aver detto qualche cosa di troppo o non detto magari. Ok, sta di fatto che qui c'è anche un 10 di bastoni che vi dice che è ora di lasciarselo indietro questo senso di colpa, ok? Andiamo a vedere carta per carta di che cosa si tratta, così riesco ad essere più specifica. Abbiamo la ruota della fortuna e un 7 di bastoni. Guardate, probabilmente arrivate da un certo tipo di cambio o siete in procinto di fare un certo tipo di cambio e può essere che qualcuno avverta un senso di colpa per dover o aver voluto effettuare questo cambio. Vi dico, normalmente quando arrivo alla ruota della fortuna i cambi sono molto positivi, per qualcuno si potrebbe trattare di occasioni nuove, di qualche opportunità che arriva. L'opportunità qui la vedo col fante di bastoni, però adesso ci arriviamo. Andiamo a vedere il 10 di bastoni. Cavaliere di bastoni e wow! E fante di coppe. Guardate quanta gente che sta arrivando, ragazzi. Allora, vi dirò, potrebbero essere delle persone effettivamente che arrivano, questo cavaliere di bastoni e il fante di coppe, ma potrebbe anche essere qualcuno verso il quale o la quale voi vi state dirigendo, magari inconsapevolmente, ma se state effettuando come una chiusura, perché questo è un 10 e anche la ruota della fortuna è un 10, se nel mese diciamo di febbraio state effettuando una chiusura magari con qualcuno, magari state facendo dei lavori a livello personale per lasciare andare il senso di colpa piuttosto che il dolore, sento che questo vi darà la possibilità come di alleggerirvi, per cui è come se creaste, diciamo, i presupposti per far entrare queste nuove energie, perché qui potenzialmente potrebbero essere tre per ora. Andiamo a vedere il fante di bastoni. Abbiamo un fante di coppe
scusate, un cavaliere di coppe. Ah, sono 3. Papa e 9 di spade. Guardate, ho questa sensazione perché qui abbiamo fante di coppe e fante di bastoni e qui abbiamo gli stessi cavalieri. Allora, devo dire che è come se ci fosse una spinta passionale molto forte verso, allora, se è una persona sola, verso questa persona, se sono due, verso una delle due nello specifico. Ok, però è come se ci fosse una sorta di carenza, se vogliamo, a livello emotivo, a livello di coinvolgimento affettivo, a livello di romanticismo anche. Tanta passione, però poco cuore, ecco, per farvela capire un po' così. Per qualcuno, vi devo dire, il fante di bastoni potrebbe essere una persona già impegnata. Fatemelo sapere poi nei commenti, perché ho come la sensazione che questo potrebbe procurarvi non pochi grattacapi. Andiamo a vedere la torre. Allora, partiamo da un 8 di bastoni, un 8 di coppe, l'appeso e di nuovo un fante di bastoni. È come se ci fosse una presa di posizione, ho come questa sensazione. Innanzitutto credo che molte persone si allontaneranno, perché comunque qui ho sia un 8 di coppe che un appeso che indica una sorta di isolamento, se vogliamo. Quindi ho come la sensazione che potrebbe esserci una comunicazione verso la fine di gennaio che rompe un po' gli schemi, ragazzi. Vi dico, ho più la sensazione che sarete voi a interrompere questa cosa, eh. Però tenete presente che, guarda, 6 di coppe, tenete presente che la torre è una caduta del proprio ego, quindi è un po' la caduta di certe sicurezze, di certe certezze, di certe idee, di certe questioni pratiche, di certe dinamiche di comportamento. Andiamo a vedere, allora, volevo vedere ancora un messaggio per proprio chi non ha nessuno e un messaggio invece per chi ha qualcuno in testa, ok? Allora, andiamo a vedere un messaggio un po' più specifico per chi non ha nessuno. Abbiamo un 8 di coppe che avete già qui, quindi un'energia che si ripete. Ragazzi, 8 di coppe, diavolo e cavaliere di spade. Allora, qui c'è da allontanarsi da qualche tipo di tossicità. Qui abbiamo un cavaliere di spade. Considerata l'energia, dei cavalieri che abbiamo qui, si può effettivamente trattare di una persona dalla quale sarebbe meglio allontanarsi. Ok, c'è un diavolo, è come se ci fosse una sorta di tossicità. Allora, questi siete voi praticamente, la vostra energia in questo mese per chi non ha nessuno, ok? Allora, qui c'è o da togliersi voi da questo ego, quindi staccarsi dal risultato potrebbe voler dire, staccarsi dal bisogno di volere a tutti i costi qualcuno o un qualche cosa, perché anche quello è ego. Eh, È come se non voleste prendere distanze da qualcosa o da qualcuno. Magari è qualcuno del passato, visto che non avete proprio nessuno in testa. Vi dico, qualcuno potrebbe entrare, però avendo questo diavolo, ho come la sensazione che a un certo punto dovrete fare i conti un po' con la realtà, che è questo, l'appeso, cioè il punto di dire ok, con questa persona le cose sono così, prendere o lasciare fondamentalmente. Andiamo a vedere ancora un messaggio per chi ha qualcuno in testa.
Ah, la tossicità qui potrebbe essere il fatto che la persona sia impegnata, e che quindi non sia disponibile al 100%, ma ci siano dei condizionamenti. Allora, abbiamo Cavaliere di Coppe, Eremita e Ruota della Fortuna, che avevate già qui. Scusate, Cavaliere di Pentacoli, non di Coppe. Allora, devo dire che anche qui le energie sono un pochettino incastratine. Ho come la sensazione che questa persona sia ferma, che non sia molto concreta, che non vi dia, diciamo, certe risposte che state aspettando. Vi dirò, nel mese di febbraio le dinamiche non cambieranno con questa persona, c'è sempre questa sorta di lentezza, c'è sempre questa sorta di sentirsi isolati, di sentirsi lontani, di non sentirsi uniti con l'altro, ok? Va bene, andiamo a vedere un oracolo per darvi un consiglio. Queste no, sono proprio tante. Prendiamo solo questi che già sono due. La storia infinita, wow. Questa la metterei qua, perché ho come la sensazione ehm, che nel mese di febbraio le cose continuino. Qui c'è stato un evento all'inizio del mese o fine gennaio, o c'è stato un qualche tipo di cambio. Non lo so perché, ragazzi, ma ho la sensazione che sia stato qualche cosa che è stato detto, che voi avete detto, che ha cambiato un po' le carte in tavola, e da lì si sviluppa tutta questa situazione. Però ecco, è una carta numero 37, qui parla un po' di dinamiche che continuano a ripetersi e che non si concludono. Poi abbiamo la carta numero 43, che è la carta della conoscenza profonda, ovvero è un po' come se vi dicessero di ascoltare quello che sentite dentro, quello che sapete, quello che intuite, perché la risposta è dentro di voi. E poi abbiamo la carta di latte e miele, carta numero 51, ed è una carta che vi dice un po' di godervi le cose semplici della vita, senza pensare troppo al futuro, senza preoccuparvi troppo. Mm. Andiamo a vedere, allora, ho queste carte che sono, diciamo, delle parole su cui si può lavorare, sono piccolissime, ragazzi. C'è anche un angioletto, non so se si vede. Ok, andiamo a vedere una carta. Amore. Mm. E guardate, ve lo metto qua sulla conoscenza profonda perché ho come l'idea che qui si tratti di capire a fondo cos'è l'amore, che non è questo e che non è neanche questo. Cioè, qui sento, ragazzi, che c'è ancora del lavoro da guarire per quello che riguarda delle relazioni passate. Va bene. Cari amici della prima scelta, io spero che la lettura vi sia stata di ispirazione. Fatemelo sapere con un like, con un commento. Se avete piacere di sostenere il canale, potete iscrivervi o condividere il video, e se volete iniziare un percorso di crescita con me potete contattarmi via mail per le sessioni individuali, oppure abbonarvi al canale se avete piacere di andare a vostro ritmo. Bene, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! Benvenute alle persone della seconda scelta, anche per voi andiamo a vedere le energie principali per il mese di febbraio. Bene. Andiamo a vedere per i single dell'Ariete, del Sagittario, dei Pesci e dello Scorpione, oppure per chi ha scelto l'Agata. Allora ragazzi, partiamo dall'Imperatrice, l'Eremita, un 10 di Pentacoli, e un 9 di Pentacoli. Che interessante, 10 e 9.
Dunque, partiamo dall'Imperatrice, che è una bellissima carta che ci parla di espansione, di progetti, anche di madre. Ehm, Però è una carta che mi dice che state andando verso la prosperità, verso l'abbondanza, e me lo conferma un pochettino l'eremita. Guardate, ho come la sensazione che sia per genitori single questa lettura, o comunque per molti vibra così. Però andiamo a vedere carta per carta. Abbiamo un 8 di bastoni, e un fante di coppe. Mm. Allora, ho come la sensazione che qualche amica, qualche persona vicino a voi potrebbe dirvi o darvi delle notizie, insomma, dirvi qualche cosa inerente. Allora, vi dirò, per qualcuno a me sembra proprio madre e figlio, eh. So che questa è una lettura di single, però comunque vi ho detto all'inizio che la sentivo un po' così, no? Può anche essere, mi dicono il papà o la mamma di un compagno di vostro figlio eventualmente. Se non avete figli, se non siete in questa situazione, è un progetto che può partire o che dovrebbe partire, è come se ci fosse un qualche tipo di idea o cosa che sta gestando, che sta iniziando e che viene comunicata. Può anche essere semplicemente, ragazzi, che qualcuno vi comunicherà il suo interesse. Andiamo a vedere l'eremita. Imperatore. Mhm. E regina di bastoni. Infatti è come se da lì poi iniziasse una sorta di scambio relazionale, vi dirò. Ho come la sensazione che sia tipo una conoscenza per un hobby in comune. Vi faccio un esempio: vi iscrivete ad un corso di ceramica e lì c'è una persona talmente carina, gentile, garbata, simpatica, che avete voglia di conoscerla e si instaura un certo feeling. Ma con questo eremita al contrario è un po' come se aveste trovato un compagno di viaggio, perlomeno per quello che riguarda questo hobby o questo nuovo progetto di cui ci parla l'imperatrice. Andiamo a vedere il 10 di pentacoli, 7 di spade, 10 di, scusate, bastoni, e il cavaliere di coppa al contrario. Dunque, allora la sensazione è questa, che qualcuno ometta di dire a questa nuova conoscenza quello che potrebbe essere la sua reale situazione, o sarà l'altra persona che vi nasconderà la sua reale situazione. C'è un 7 di spade, ragazzi, quindi qui qualcuno parlerà un po' troppo e dirà cose che saranno dette solo per arrivare ad uno scopo. Allora, l'idea che ho avuto quando ho visto le 4 carte principali era che qualcuno, qualche genitore, perché quella era la lettura che ho sentito di più, si staccasse comunque da una vecchia situazione, ehm, per trovare l'indipendenza, perché vi ricordo che è vero l'eremita è girato a testa in giù, ma anche il 9 di pentacoli è una carta di forte indipendenza. E qui è un po' come, ok, conosco una persona, mi dicono che nasce un qualche cosa, inizio a frequentarmi, però non mi convince. È come se con questo 10 di pentacoli non ci fosse quel senso di unione, di stabilità con questa persona, e lo posso capire perché abbiamo un 7 di spade, come se ci fossero delle cose che sono dette a metà, sono le mezze verità. E vi dirò, potrebbe avere a che fare con i pesi e le responsabilità che si hanno sulle spalle, come qualcuno che ingigantisce quello che deve fare per non compromettersi in altro. No, guarda, ho troppi impegni, non so se riesco a prendere l'appuntamento con te tra 15 giorni per andare a cena.
Ma certo che riesci a prendere un appuntamento 15 giorni dopo, poi se c'è qualche cosa si cambia, però sì, certo che si può. Andiamo a vedere la 9 di pentacoli. Era un esempio, 6 di denari e 10 di coppe. Ragazzi, qui sento che qualcuno dovrà fare un lavoro sull'amor proprio. È come se foste un po' sfidati in questo mese a non farvi fregare dalle false promesse. Perché qui ho come la sensazione che la persona che potreste conoscere o che magari avete già in testa, adesso poi andiamo a vedere anche le specifiche per chi non ha nessuno e per chi ha già qualcuno. Insomma, ho la sensazione che qualcuno vi intorterà, voce del verbo intortare, vi raggirerà un po'. Ve la ma non perché voglia in realtà farvi del male o fregarvi, ma come la sensazione che non riesca ad essere completamente sincero sulla propria situazione, ecco, o su quanto può darsi. Adesso andiamo a vedere le specifiche di cui vi ho detto, quindi andiamo a vedere qualche carta per chi è single e non ha proprio nessuna in testa e qualche carta per chi invece sì ha una persona in testa. 10 di pentacoli, morte e fante di bastoni. Sì, di nuovo ho la sensazione un po' che vi lasciate indietro qualche cosa, perché qui abbiamo un 10 e comunque abbiamo anche la carta della morte, come se ci fosse una fine ciclo. Per ricominciare, ragazzi, con questo fante di bastoni, che secondo me arriva, potrebbe essere verso fine mese, questa persona di cui vi ho parlato prima. Tenete presente che all'apparenza potrebbe essere una persona di una certa età, di una certa concretezza, di un certo spessore, potrebbe anche già, insomma, avere un ruolo lavorativo ben determinato, ed essere molto giovanile nonostante questo, cioè la classica persona saggia, ma con il bambino interiore risvegliato, ok? Con voglia di fare, con entusiasmo. Il rischio qual è? Che sia tanto nel fare, nel fuori e poco nel sentire. Però comunque c'è anche una rigenerazione grazie a questa morte. Andiamo a vedere per chi ha già qualcuno in testa. Giudizio, matto e 3 di coppe. Datemi una carta per il matto. Qui ragazzi ho un po' la sensazione che sarete in 3. Occhio all'ingenuità, perché qui con il matto contrario, il re di spade e il 7 di spade, occhio ai raggiri. Perché qui avete anche la carta del giudizio, eh. Io sento che è più parte di chi ha già qualcuno in testa questa lettura, il fatto che vi dicano qualcosa, ehm, come se l'altra persona avesse dei pesi, magari siete voi, che avete dei pesi che state comunque cercando di nascondere per non spaventare l'altro o l'altra. Però attenzione perché ci sono come delle macchinazioni che non sono sane. Andiamo a vedere ancora un oracolo e poi andiamo a vedere delle carte carinissime, piccolissime che ho riscoperto. Allora, queste sono tante, però questa che è una sola la prendo. Queste sono troppe, ragazzi. Qui e ora, carta numero 32. Difatti, ho come la sensazione che non dobbiate troppo viaggiare nel futuro, ma pensare al vostro amor proprio. Qui avete un 9 di pentacoli. Il 9 di pentacoli è una carta di qualcuno che ha raggiunto un certo livello di abbondanza. Qui anche lo vedo con questo 10 di pentacoli. È un'abbondanza sia a livello monetario, di posizione sociale, sia a livello caratteriale, sia a livello di autonomia, di indipendenza. Vi dico, ho la sensazione che qui qualcuno deve lavorare sulla propria indipendenza senza farsi, diciamo, soggiogare piuttosto che incastrare da queste macchinazioni. Andiamo a vedere una di queste carte mignon. Hanno anche un angioletto disegnato.
Allora, vediamo su che cosa potete lavorare o che cosa potete accrescere, su che cosa potete focalizzarvi in questo periodo. Abbondanza, eccola qua, ve la metto qui. Perché? Perché avete anche un 6 di pentacoli al contrario, ragazzi, è come se aveste bisogno di lavorare sul vostro amor proprio, cioè non accettate niente che non sia la vostra altezza, perché quando c'è un 6 di pentacoli al contrario si rischia di accettare le briciole e poi alla fine si arriva a questo 10 di coppe al contrario che non è il compimento, non è l'appagamento completo, ok? Cari amici, spero che la lettura vi sia stata utile, fatemelo comunque sapere nei commenti se vi ha dato degli spunti di riflessione, potete mettere like, se avete piacere di sostenere il canale potete iscrivervi o condividere il video e se volete iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi un'email oppure abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! Benvenute anche alle persone che hanno scelto il quarzo citrino, anche per voi andiamo a vedere i movimenti per il mese di febbraio. Partiamo da un 10 di coppe, ragazzi, molto molto bene. Regina di bastoni, asso di bastoni e 2 di bastoni. Allora, devo dire che molto con questo 10 di coppe mi dice che state bene in famiglia o comunque avete un certo grado di tranquillità, di serenità nella prima parte di febbraio, anche se sento che la vostra parte, diciamo, yang, di movimento, è un po', come vi posso dire, indecisa. Andiamo a vedere carta per carta. Abbiamo un 4 di pentacoli e la carta della luna. Allora, è un po' come se foste attaccati a una certa zona di comfort per paura di andare oltre, probabilmente per quello che la vostra parte attiva, yang, come vi dicevo prima, è un po' trattenuta, perché abbiamo questa luna, è come se ci fossero o delle paure o delle proiezioni, potrebbero anche arrivare dei sentimenti un po' tristi, un po' di melanconici all'inizio di febbraio e quindi c'è questa sorta di volersi proteggere, volersi, diciamo, chiudere. Sento molto presente la famiglia, la casa, il godersi il focolare. Andiamo a vedere la regina di bastoni. Abbiamo un 6 di bastoni e un 6 di spade. Allora, qui la regina di bastoni potrebbe rappresentare una persona, ragazzi. Adesso poi dopo andiamo a vedere se non avete delle specifiche, se non avete proprio nessuno o nel caso abbiate qualcuno in testa. Però comunque ho come la sensazione che questa regina di bastoni potrebbe essere una persona nuova. Ehm, Datemi un'altra carta per il 6 di spade. 2 di coppe. Ho come l'idea che si potrebbe instaurare un nuovo modo di relazionarsi, perché è come se cadessero delle idee sul compromesso, sulla coppia, su quello che è lo stare insieme a qualcuno. È come se diventasse più elastica la vostra idea di compromesso. Ho come questa sensazione. Andiamo a vedere l'asso di bastoni. Un 2 di bastoni nuovamente che avevate già lì e un fante di coppe. Allora, devo dire che è un po' come nella parte centrale di febbraio, come se vi metteste a studiare l'altra persona, questa regina di bastoni, perché devo dire che allora o siete voi o è l'altro, ma è come se ci fosse un non azione. Tante parole, per poi alla fine pochi fatti, diciamo. Andiamo a vedere il 2 di bastoni. Abbiamo un 9 di coppe e un asso di coppe.
ho come l'idea, ragazzi, che veramente stiate bene così. Cioè, magari sì, avete voglia di aver qualcuno, però in realtà non... Cioè, vi sento pieni di amore comunque, no? Quindi questa persona, ehm, direi che potrebbe essere una persona in vista, una persona, anche un personaggio pubblico per qualcuno. Una persona magari, un capo, una guida, potrebbe essere, insomma, è come se ci fosse, magari potrebbe essere sull'ambiente lavorativo, ci fosse una sorta di input con qualcuno, però non osaste tanto fare dei passi in più. Siete come indecisi se rimanere così perché comunque la situazione va già bene così, oppure se iniziare qualche cosa con questo asso di coppe. Andiamo a vedere le specifiche, nel caso siate, cioè nel caso non abbiate proprio nessuno in testa, e poi lo andiamo a vedere per chi ha già qualcuno, ok? Allora, per chi non ha nessuno, giustizia, cavaliere di pentacoli, quindi ragazzi sì, qualcuno entra, c'è la giustizia e sole, wow! Allora, c'è la giustizia, quindi vi dirò, potrebbe essere inerente a qualche situazione burocratica che state vivendo che conoscerete questa persona. Vi dico, mi ritorna un po' l'energia qui, né? Il fatto che ci sia una sorta di prudenza, ci sia una sorta di lentezza, di non so come agire, non so cosa fare. E con la carta del sole comunque vedo che le cose vanno verso una prospettiva migliore e vi dirò che si potrebbe anche instaurare una bellissima amicizia. Quando c'è la carta del sole di solito i sentimenti sono puri, genuini, sono puliti. Andiamo a vedere invece per chi ha qualcuno in testa. 2 di spade, 9 di spade, asso di pentacoli. Queste le guardo ma non le leggo. 7 di bastoni, 3 di spade, 4 di bastoni. Sì, ragazzi, di nuovo una carta di indecisione sul se iniziare questo nuovo percorso oppure no, se concretizzare, insomma, questa conoscenza oppure no. Ehm, voglio una carta ancora per il 9 di... Grazie. 3 di spade dovevo uscire. Eh beh, giustamente erano le prime, dovevano saltare fuori. Allora, qui ragazzi ho la sensazione che queste carte siano collegate alla luna. Se avete già qualcuno in testa, è come se ci fosse un qualche cosa di passato dal quale non riuscite a staccarvi. Qualche cosa che vi ha fatto soffrire, qualche cosa che avete dove è il 9 di spade? Qualche cosa che avete paura che si ripresenti e che dovete ancora metabolizzare. Da lì arriva l'indecisione, come se ci fosse ancora quel boccone che non avete digerito con questa persona. Andiamo a vedere ancora un oracolo di questi, poi ho delle carte mignon, molto piccole, molto carine. Allora, carta numero 28, costruire palazzi, quindi la sento un po' collegata alla luna, alle proiezioni. E poi abbiamo Tic Tac. Questa mi piace moltissimo di carta perché è un po' come se vi dicesse che è una questione solo di tempo, come per dire dovete rimanere pazienti, l'essere pazienti vuol dire il rimanere positivi, mantenere un atteggiamento positivo durante l'attesa. Però occhio ai voli pindalici della testa. Andiamo a vedere una carta piccolina di queste qui. Ne sono uscite 3. Abbiamo avventura, spontaneità e entusiasmo. Sento il fante di bastoni, che voi non avete, ma mi ricorda un po' il fante di bastoni tutte queste 3 carte. Diciamo che è quello su cui potreste lavorare in questo periodo per accrescere il vostro stato di benessere. Quindi la spontaneità, trovare l'entusiasmo, guardate,
anche questo me lo dà, un po'. E l'avventura, perché è proprio quello di cui avete bisogno in questo periodo probabilmente. L'avventura anche intesa come un'avventura, magari un viaggio, una cosa nuova da fare, ok? Che magari vi possa riportare un po' di entusiasmo. Cari amici, spero che la lettura vi sia stata utile, fatemelo sapere nei commenti o con un like. Se avete piacere di sostenere il canale potete iscrivervi o condividere il video e se avete piacere di iniziare un percorso di crescita con me mi potete scrivere un'email oppure abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!